non è roba per te i ragazzi che vengono qui combattono per vivere la gente muore sul ring tuo padre è morto sul ring io non l'ho conosciuto non c'entra niente con me ho sentito di un terzo mezzo tra te apollo ma a porte chiuse come fai a saperlo sono suo figlio volevo chiederti di allenarmi è tutta la vita che combatto è il mio destino ogni singolo pugno ho imparato a tirarlo da solo sono pronto lo vedi quello dell'avversario piuttosto che dovrei affrontare della verità sul ring e della verità nella vita fammi vedere qualcosa ciao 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 ciao